Allora, rieccoci qua, abbiamo ancora qualche minuto a disposizione. Vediamo un pochettino di affrontare la questione della città metropolitana. Ancora rispieghiamo che cosa vuol dire, perché non a tutti ancora è stato compreso, magari per veneziani doc sì, ma non è neanche detto. Che cosa va a cambiare per le economie di cui voi seguite? Ma partiamo dalla questione che la città metropolitana è una grandissima opportunità se giocata bene, quindi Quindi opportunità. esatto, è un'opportunità. E non è il sostituto della provincia, non è il Però sostituto della coincide. provincia, anche se coincide territorialmente, ma Eh, non è il sostituto della provincia. Nell'idea del legislatore, le città metropolitane dovrebbero diventare degli strumenti più flessibili per la gestione del territorio. Questo è il principio di fondo. Guardando il territorio da un punto di vista di 360 gradi, quindi su tutti i temi fondamentali. E con una possibilità importante che l'Unione Europea garantisce il 5% dei fondi strutturali alle aree metropolitane. E poi c'è che anche questa è questo stata tema un po' qui. la leva, no, inizialmente, Questa è stata perché la leva visto che i soldi non inizialmente. ce ne sono dallo Esatto. Stato, becchiamoli dall'Europa. Ora, il problema dell'area metropolitana di Venezia, che poi credo che a breve diventerà anche materia del contendere No, no, lo è elettorale, assolutamente perché il sindaco, ricordiamolo, va a coincidere con diventare presidente, sindaco della città metropolitana, esattamente, no? si pone un po' nell'alveo della fine del discorso di prima, cioè qual è l'area ottimale per l'esercizio delle funzioni di questo tipo di Esatto. attività qua. Allora io mi astraggo da un giudizio, quello che dico adesso non rientra in credo politici, ma è una valutazione essenzialmente tecnica della partita. Come diceva lei, coincide con la provincia di Venezia, perché per legge non c'è stato il coraggio, diciamo così, di cambiare i confini territoriali delle aree metropolitane da nessuna parte. E questa è una mancanza di coraggio del legislatore, perché doveva essere già il legislatore che Sì, diceva infatti. quali sono le aree metropolitane, come funzionano. Però è fuori di dubbio che di fatto l'area metropolitana di Venezia, ma se a qualcuno non piace, di Padova, Treviso e Venezia, esiste già. La contiguità territoriale che c'è tra queste aree qui da un punto di vista di vicinanza esiste già, Ma non di gestione, ma non questo di è fatto. gestione. Ed è il tema appunto che affrontavamo anche prima sulla questione delle camere di commercio. Eh sì, Quindi o lo strumento della città metropolitana diventa sia nel piccolo dell'area di Venezia, ma anche in un'ipotesi diventi più grande, una modalità di gestione unitaria di tutti quanti questi problemi, ad iniziare dai trasporti, per dirne ecco. una, per dirne una. Ci allacciamo al tema del discorso del turismo e tutto quello. Turismo, mobilità e Infatti. quant'altro. Dunque noi abbiamo fatto nei mesi scorsi 6 incontri sui territori, incontrando società civile, associazioni di categoria, sindaci e quant'altro. E a un certo punto è uscito, se noi facessimo nella città metropolitana 3 cose, avremmo già raggiunto tutti quanti gli obiettivi. Le 3 cose erano il vero sportello unico per le attività produttive, e cioè che tutti i soggetti nell'area metropolitana presentino le istruttorie con la stessa modalità dall'ufficio tecnico al registro Si imprese. chiama Si semplificazione. chiama semplificazione, perché oggi noi sappiamo che le politiche di uso del territorio, le politiche edilizie e quant'altro possono variare anche da un regolamento all'altro. Già far questo. Sarebbe... Un secondo tema sarebbe quello di avere un orario unico fra tutti gli operatori dei trasporti che operano sul territorio, magari senza sovrapposizioni di linee, ma con dei poli di navette da qualche parte. E il terzo punto, la gestione unica del turismo nell'area metropolitana. Se si facessero queste 3 cose, già la gente capirebbe molto di più, perché è una di quelle categorie, la città metropolitana, che spiegarla a parole è difficile. O la facciamo, ma la facciamo seriamente, oppure Infatti, rimane assolutamente. una sovrastruttura. Una battuta su quello che diceva lei. L'augurio che io mi faccio è che chiunque sia il prossimo sindaco di Venezia, che avrà anche questo incarico di essere il sindaco metropolitano, come primo passaggio faccia subito il gesto che la città metropolitana va gestita insieme agli altri sindaci, ma non sulla carta, ma realmente.
Ma questo perché la città metropolitana non ha come obiettivo quello di affossare i territori, ma ha come obiettivo quello di valorizzarli questi territori. Assolutamente. Noi abbiamo un brand straordinario che è Venezia, ne abbiamo parlato anche altre volte qui in Assolutamente. trasmissione. È un brand straordinario che però noi per primi tante volte, anch'io che non sono veneziano, anche se ci lavoro lì ormai mi sento parzialmente cittadino di questa città, non valorizziamo fino in fondo. Non vorrei mai che la città metropolitana diventasse un ulteriore punto di frattura, deve diventare un punto di unione, un punto di cogestione del territorio, dove è chiaro che c'è qualcuno che comanda, ma le valorizzazioni vanno fatte su tutto quanto il territorio. Un ultimo aspetto su cui la città metropolitana dovrà impegnarsi molto, secondo me, è su tutta la gestione della formazione scolastica, traguardando anche al futuro, non soltanto all'attuale. Cioè, dovrà essere un promotore di quali competenze scolastiche serviranno non domani mattina, ma dobbiamo avere in mente la città metropolitana fra 5 anni, perché la formazione ci vuole un po' di tempo per farla. Questa è una cosa nuova comunque, questo discorso qui della formazione scolastica in un discorso di città metropolitana. È fondamentale perché il tema non è, dunque stamattina leggevo sui giornali che qualche ministro dice che 3 mesi di vacanza sono troppi, benissimo. Ma il problema non sono i 2 o 3 mesi di vacanza, ma è la scuola che vogliamo rispetto agli obiettivi che vorremmo avere da qui a un po' di tempo. E creare dei reali meccanismi di alternanza scuola-lavoro, che ci sono già, basta farli andare, perché chi dovrebbe sviluppare i meccanismi di scuola-lavoro sono tanto per cambiare le camere di commercio. Ecco, infatti. Se poi però c'è una legge che dice questo, ma la riforma della scuola non vengono considerate, il sistema va in cortocircuito. Ai noi. Allora siamo arrivati al termine, grazie di essere stata qui con noi Roberto Prosta che ci ha un po' illustrato varie dinamiche importantissime, speriamo di aver trasmesso anche comunque dell'ottimismo, perché dai insomma non sono segnali disastrosi, ci sono delle questioni da risolvere, speriamo di averla ancora presto perché poi ci avviciniamo a periodi strategici elettorali per Venezia, abbiamo il comune e poi naturalmente la regione, quindi sarà anche importante avere un po' il polso della vostra situazione, le aspettative che magari possono avere le camere di commercio rappresentando un territorio diffuso. Ne parleremo presto, grazie ancora, buon proseguimento e vi aspetto questa sera naturalmente alle 21, parleremo di economia, commercio, servizi e quant'altro e appunto le aspettative delle categorie economiche e produttive per chi andrà un domani ad amministrare la regione alla luce della situazione economica attuale, ma ne discutiamo meglio in studio questa sera, arrivederci.